Fuori programma per il Gravina. I Murgiani si illudono nel derby gialloblu, andando subito in vantaggio con Stauciuk, prima di subire il rabbioso ritorno del re di vivo Ischia. Con l'Isolani in dieci, la grossa chance per il pari ce l'ha Santoro, fermato dal palo, prima che Favetta nel recupero chiuda sul 3-1, in favore della squadra guidata da Simone Colino. Reduce dal pari contro il Francavilla, il Gravina punta a farmare nuovamente lontano da casa, Tiozzo muove le pedine sulla tre quarti, dove si rivedono Cavaliere e Keita. Cambia anche la punta con il solito ballottaggio, che premia questa volta Stauciuk a guidare la difesa, la gambe Bosniak. Settimana turbolente in casa Ischia, le due brutte sconfitte contro Manfredone e Scafatese sono state intervallate dalle nuove dimissioni questa volta definitive dell'allenato Le Buonocore. In panchina il suo collaboratore Simone Corino, non cambia il 3-5-2, out il portiere Zandri, seguito dall'infortunio del riscaldamento a Tuninetti, Magliorano al suo posto. Il succo del primo tempo sta tutto nei sei minuti iniziali, al terzo Stauciuk apre benissimo il piattone, infilandola sul secondo palo, quarto gol in campionato per il rumeno e 0-1 Gravina. Dura un battito di ciglia il vantaggio murgiano, Giacomago batte il piazzato, Magliorano la spunta quel tanto che basta per fare 1-1. Gol particolare, poiché il numero 4 figurava in panchina prima dell'infortunio del compagno. Il lunaparcho iniziale non trova continuità nei restanti 39 minuti, Talamo aggancia bene, testa il tiro a giro non trovando il punto del ribaltone. Prova a imitarlo Giacomago, arriva velocissima di Morchio, niente specchio anche in questa circostanza. Non fortunato Lischia, all'intervallo perde l'acciaccato Magliorano e inizio ripresa l'esperto Giacomago. Dentro dunque Trofa e Montanino, tra le novità nei campani anche Padulano. 57 sulla maglia è decisivo proprio al minuto 57, prima il rompe in aria chiuso alla grandissima da Zanin. Sul proseguo dell'azione si fa trovare puntuale sul secondo palo all'appuntamento del 2-1. Ti aspetti un Gravina con più mordente, ma è sempre Lischia essere pericoloso. Talamo e Favetta combinano bene. L'ex Fidelis calcia sul fondo, da posizione defilata. Ne cambia addirittura 4 Tiozzo. Dentro Santoro, Gonzales, Sciacone e MacAntoni. La svolta per i murgiani sembra arrivare al 74esimo. Padulano, croce ed Elizia, alza troppi toni verso il direttore di gara. Che lo manda in anticipo sotto la doccia. Corino passa al 4-4-1 con Castagna per Talamo. Peso dell'attacco, tutto sulle spalle di Favetta. Resiste a due avversari calciando sull'esterno della rete. Dopo questa chance i campani si fanno cogliere impreparati. Santoro scatta sul filo del fuorigioco. Pallonetto perfetto, ma il palo li dice di no. Poi Giannacone, bravo e coraggioso nel riprendersi la sfera. Al tiro ci va anche Cabella. Troppo giro e destro fuori. Negli ultimi assalti del Gravina, sciocchezza di Sciacone. In area, spinto una Favetta, palla lontana. Calcio di rigore, prontamente segnato dallo stesso attaccante che fa 3 in campionato. Finisce 3-1. L'Ischia si mette da parte una settimana burrascosa. Tornando a vincere in casa, 210 giorni dopo. Meno intraprendente del solito il Gravina. Che resta tuttavia a 20 punti nei paraggi della zona playoff. Nel prossimo turno, Gravina fida di Sandria e costa da malfischia.